Ok, la tende. Molto bene. Ma andiamo così? Molto bene. Allora, uno, uno. Senti, senti, senti. Oh, merda. Hola, proviamo se funziona. Hola che è una figata dalla telecamera. Dio, bestia. Guardate bene che l'ha messa su. Bella, bella. Senti, è meglio che guardare davanti. Di tocchiate. Guarda veramente bene. Era un paio di mesi. Era un paio di mesi che non sento questo rumore. La perdiamo? Spera che ne spedano i commenti. Sontassi Youtube. Minchia, minchia. E' stato deciso. Volta bene, volta bene. Eh, fai! Eh, fai! Grande! Grande! Tre per nessuno. Guarda, guarda, guarda. Il pennello, lo stallo e il pennello. Lo stallo e il pennello. E' straordinario il Dio caro. Mitico, mitico. Grande, grande. Bella, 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 bella! Bella! Grande, grande. Grande, grande. Siamo così adesso. Ho tutte le mani fredde, ma Dio porco. La telecamera Risma qua. Vai, vai, vai. Dio, voglia, Dio, voglia. E' straordinario. Chiunque ci veda. Ciao, siamo io. Sono io e mio amico Atos. E' straordinario. Ciao a tutti. Benvenuti. Ah, bella. Ah. Che cosa? Pensate che non mi sto neanche preoccupando per niente io eh. Sono abituato a tutti i rumori del mondo. Bravo di nero. E vai! Guarda, guarda, guarda. Chi è che è in blocco? Un pagliasso! Un pagliasso! Vado a posto, vado a posto Questa io la voglio, questa io la voglio, la sai fatta bene La voglio veramente di cattiveria Questa è un piacere, è la tua curva Se vai di là, viene bene perché confia Gacchia voglia, non è la scritta qui fatta, Dio porco Questa la voglio bene Bene, va bene così, va bene, perfetto Bello, bello, bello Tanto forte Manca la bolla Molto giocato, no? Fermala tu dopo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti